La foto da cui siamo partiti è stata scattata a Cavazzo nel 1944 ed inquadra un gruppo di 10 persone. Al centro, seduta, si nota una coppia, un uomo che sicuramente è un capo atamano e forse, accanto a lui, c'è sua moglie che dimostra un atteggiamento freddo, composto e altezzoso. Questi soldati appartenevano a varie etnie, perciò l'esercito è eterogeneo. Non hanno la stessa divisa e le stesse armi, ma hanno in testa lo stesso tipico cappello, il colbacco. Tuttavia, essi facevano parte del terzo reggimento del Kuban, che aveva al seguito numerose famiglie. Il primo soldato, seduto a destra, ha in mano un fucile Mauser K98. Il soldato in alto, invece, tiene in mano un fucile italiano modello Carcano 91. Il terzo soldato in alto ha in possesso un fucile italiano con l'aggancio per baionetta. Il cosacco seduto a sinistra mostra un fucile sovietico Mosin Nagant e una bomba a mano. Il soldato cosacco, seduto alla sinistra del suo capo, infine, indossa una divisa dell'esercito tedesco. Imbraccia un fucile mitragliatore russo PPHS con caricatore circolare. I cosacchi sono comparsi nelle grandi steppe della Russia intorno al IX secolo d.C., tra Ucraina e Russia del Sud. Erano cavallerizzi, con notevole abilità, bellicosi, invincibili, spirito libero e in possesso di lunghe sciabole. I tartari, infatti, li definivano Kazakh, che significa cavallerizzo. Il loro motto era «Il cavallo sotto di noi e il Signore sopra di noi». In quanto difendevano i confini dell'impero russo dalle invasioni dei tartari e dagli altri popoli asiatici vicini, nel XIX e XX secolo, in particolare, furono utilizzati per reprimere la ribellione contro l'assolutismo zarista. L'abito militare era conforme al loro stile di vita. Stivali alti, nei quali si infilavano stretti pantaloni alla turca. Indossavano una specie di redingote, quasi sempre completamente nera, con taschini per le cartucce e una cintura di pelle, alla quale era attaccato il pugnale daga Kinzhal Kama. Nel 1917, durante la rivoluzione russa, si schierarono, in grande maggioranza, con l'armata bianca zarista contro i rivoluzionari comunisti. Con l'ingresso dei comunisti bolscevichi, nel 1917, i cosacchi ebbero la vita dura. Molti furono sterminati dal nuovo potere, molti furono deportati, ma tutti speravano di riottenere i loro diritti e la loro patria. Nel 1941 si schierarono con i tedeschi, quando quest'ultimi occuparono l'Unione Sovietica, sperando nella caduta del bolscevismo. Hitler aveva promesso ai cosacchi di ridare tutto ciò che gli era stato tolto, in cambio del loro sostegno a fianco dell'esercito tedesco contro la Russia. La risoluzione del 10 novembre 1943, decretata da Alfred Rosenberg, ministro dei territori orientali occupati, e da Feldmaresciallo Wilhelm Keitel, comandante della Wehrmacht, promise ai cosacchi del Don, del Kuban e del Terek nomi che corrispondevano ai fiumi che attraversavano il loro territorio, di riavere la loro patria e, qualora ciò non fosse stato possibile, garantiva loro una nuova area di insediamento. L'illusione cosacca di riottenere l'indipendenza svanì dopo l'offensiva sovietica a Stalingrado il 19 novembre 1942. A fine gennaio 1943 l'Armata Rossa riportò la vittoria, costringendo l'esercito tedesco e le varie etnie cosacche a ritirarsi verso occidente. Nella ritirata dell'inverno del 1944, ai tedeschi si unirono ingenti reparti militari cosacchi e caucasici, con le loro famiglie al seguito. I cosacchi, dopo una lunga pellegrinazione attraverso la Polonia, la Romania, la Cecoslovacchia, l'Ungheria e l'Austria, giunsero in Carnia.
I tedeschi avevano l'obiettivo di mantenere salda la zona di operazione Adriatischen Küstenland, che comprendeva la regione Friuli-Venezia Giulia e la provincia di Lubiana, di controllare le vie di comunicazione con il Terzo Reich e di evitare le infiltrazioni dei comunisti dalla Jugoslavia. Tra luglio e il 10 agosto del 1944 fecero arrivare in Carnia 50 treni con 2500 carri. Il primo contingente fu di circa 18.000 persone, di cui 10.000 cosacchi del Don, del Kuban e del Terek, e 8.000 caucasici musulmani con 6.000 cavalli e 50 cammelli. Tra l'8 e il 15 ottobre del 1944 ci fu l'operazione Waldäufer contro la Carnia. In pochi giorni le truppe nazifasciste, con l'aiuto dei cosacchi e dei caucasici, occuparono tutta la Carnia e costrinsero i partigiani a fuggire sui monti. Le prime forze di occupazione si diressero verso nord-ovest, le seconde si stabilirono verso sud-est, entrambe con funzione antipartigiana. Convinti di aver trovato in Carnia la terra promessa, i cosacchi si insediarono da conquistatori nelle vallate carniche, seguiti dalle famiglie sopra i tradizionali, pittoreschi e sgangherati cariagi. Avevano con sé i forti cavalli del Don, sempre alla ricerca di foraggio. Gli abitanti carnici ricordano gli invasori come un vero e proprio flagello in tutti i paesi della Carnia. Entravano da padroni in tutte le case, preferendo, per ragioni di sicurezza, quelle abitate a quelle disposte unicamente per loro. Rovistavano ovunque e rubavano qualunque cosa piacesse loro. Luigi de Stales aveva 16 anni quando ha vissuto l'arrivo dei cosacchi a Ravascletto. Arrivati pieni di fame, la prima cosa sono entrati in una stalla, hanno messo dentro lì anche i loro cavalli, hanno preso una pecora, l'hanno uccisa, l'hanno pulita e sistemata e davanti alla porta di questa casa hanno acceso un fuoco e hanno cucinato questa pecora. Ecco, è rimasto poi l'odore dappertutto lì per parecchi giorni. I cavalli erano circa 5.000, perciò gravavano molto pesantemente sull'economia delle famiglie carniche. Fu un vero calvario quello dell'occupazione cosacca in Carnia. Molti cosacchi si insediarono nella piana di Amaro e Cavazzo. Il comune di Cavazzo aveva una popolazione di 2.113 abitanti e si trovò a fronteggiare oltre 2.900 cosacchi con a seguito 560 cavalli e numerosi capi di bestiame. Cavazzo, per i cosacchi, era diventato Krasnodar, centro principale della regione del Kuban da cui provenivano. Tra il 2 agosto e il settembre del 1944 si insediò a Tolmezzo lo Stato Maggiore cosacco agli ordini del generale Domanov. Il medio-basso tagliamento, Carnia Villa Santina, venne occupato dai cosacchi del Kuban, con sede a Denemonzo. L'alto tagliamento venne preso dal 4° reggimento dei cosacchi del Terek, con sede ad Ampezzo. Tra il 4 e il 12 ottobre, contingenti del Caucaso del Nord si insediarono a Paluzza, Ravascletto, Komeljans e Ovaro. Eravamo spaventati chiusi in casa e li abbiamo visti arrivare dalla Valcalda, perché qui era tutto aperto, non c'erano alberi, si vedevano a venire avanti per i campi, per i prati, no? Mio papà, noi avevamo una cugina che ci faceva alcuni lavori, era andata a mungere le mucche e mio papà ha detto: io devo andare a vedere dell'Adriana che era giù in basso, perché se venivano qua per lì chissà cosa le fanno, no? È partito con mia sorella Anna che se l'ha portata dietro e siamo andati giù a vedere di questa ragazza che stava nella stalla e mio papà le ha detto: tu adesso ti metti sotto la mucca, prendi il recipiente e ti metti a mungere, così ti lasciano e io mi metto qui sulla porta e ti difendo se ti fanno qualcosa, no? Lui così. Noi siamo rimasti con mia mamma qui in casa che aveva un bambino di 1 mese,
Jenny, seduti qui vicino a lei col piccolo in braccio, noi tutti i miei fratelli, che dunque erano in 6 fratelli, no? E io che ero la Cate, non mi ricordo se era Tolmezzo o cosa, eravamo lì spaventati, la porta chiusa e sì, non si sapeva cosa fare, no? A un certo punto abbiamo sentito un colpo nel portone, si è aperto il portone e è venuto qua, ha aperto la porta, partigiano, erano spaventati anche loro perché credevano di trovare partigiani dappertutto, e mia mamma ha fatto proprio così, ha allargato le braccia, ha mostrato sto piccolino e ci ha mostrati noi, no? Questi partigiani, ha detto mia mamma. Lui ha detto oi, ha preso una emozione o qualcosa, non so, ha chiuso la porta e se n'è andato e ci ha lasciato in pace. Sì, non mi è successo niente, no? La zona montana era presidiata dai caucasici di religione musulmana, facenti capo al comando tedesco di Paluzza. La Val Tagliamento era occupata dai cosacchi di religione cristiana ortodossa, con punti di riferimento principali a Villa Santina, Tolmezzo, Verzegnis e Cavazzo. Le autorità locali, notando le scorrerie create dall'invasione, tentarono di fare degli accordi con i comandanti, ma non vennero rispettati e i saccheggi continuarono. Il Comitato di Assistenza Carnico fece comprendere alle autorità germaniche e russe la realtà della miseria della Carnia. L'arcivescovo cercò di parlare con il prefetto, che però non fu disponibile a ricevere i rappresentanti della Carnia. Dopo tanti reclami, l'Atamano Romanov e il commissario Glueck tentarono di mettere fine alle razzie con delle ordinanze che vietavano i furti di alimenti e di foraggio. Durante la loro permanenza, i cosacchi pubblicarono un giornale bisettimanale, Kasacia Zemilia, Terra Cosacca, con le notizie che riguardavano la guerra e la loro presenza in Carnia. Anche i caucasici avevano il loro bollettino, Severo Caucasen, Nord Caucasico. Per tenersi uniti e attivi, il popolo cosacco organizzava varie celebrazioni e momenti di intrattenimento con i loro cori. Per il Natale del 1944 venne celebrata una cerimonia presso il Collegio Salesiano, che fu in seguito pubblicata sul giornale, e ai bambini cosacchi furono offerti dei regali. Nel 1944 a Tolmezzo venne allestita una mostra presso il Palazzo Campeis, dove i cosacchi esponevano i loro oggetti di artigianato e di tradizione. Questo quadro è una delle opere esposte nella mostra. Al tempo dei cosacchi io avevo 13 anni. Quando essi sono andati via, mi hanno lasciato questo quadro di ricordo a me personalmente. Sempre nel 1944 venne inaugurata la prima scuola cosacca con 74 alunni. A seguito dei soldati cosacchi arrivarono moltissimi civili, famiglie con vecchi e bambini, gente semplice ma anche persone di cultura, tra cui insegnanti, sacerdoti di religione ortodossa e musulmana, medici e artisti. In ogni abitazione c'era almeno una stanza occupata da queste persone che preferivano condividere il loro alloggio con gli italiani, per paura di incursioni dei partigiani della Carnia. Qui in Chiaicis di Verzegnis arrivarono i russi accompagnati dai cosacchi militari e mi ricordo in particolare che si trattava di una comunità ortodossa. Perché? Perché tutte le sere, ma proprio tutte le sere, al momento del tramonto, il pope o officiante, prete ufficiante, li faceva radunare nella piazza principale del paese, davanti alla scuola elementari, e lui si poneva in alto nella scala d'ingresso della scuola e iniziava a ufficiare con delle preghiere, eccetera.
E mi ricordo, fra l'altro, che tra queste preghiere c'era un canto bellissimo che iniziava con queste parole: O Cenas, O Bisnas, Dabrajewski, eccetera, eccetera. Me lo ricordo perché dopo un po' di tempo, anche noi bambini che andavamo a vedere la scena, l'avevamo imparata quasi completamente. E mi dissero un poco tempo dopo che si trattava dell'Ave Maria in russo. Allora a noi è toccato di prendere due coppie, marito e moglie che erano caucasici. La seconda coppia, lui era caucasico e lei era polacca. Venendo qua, quando sono partiti da là e sono venuti avanti, si sono fermati probabilmente lì e questa si è aggregata a loro, è venuta qui. Allora la coppia dei caucasici avevano questo bambino di 2 anni circa, che si chiamava Vova, e gli altri non avevano bambini, però vivevano insieme in questa casa. Nelle case, perciò, vi era un'acuta paura, sospetto reciproco e tanta tensione. Si registravano perquisizioni notturne, coprifuoco e posti di blocco. Vi erano attriti per i furti dei foraggi. Un po' alla volta i carnici instaurarono rapporti abbastanza normali con i cosacchi. I cosacchi, e soprattutto caucasici, essendo per gran parte musulmani, non mangiavano carne di maiale, ma ovini e bovini che spesso rubavano alle famiglie carniche. La cooperativa carnica venne in soccorso ai bisogni alimentari sia dei carnici sia dei cosacchi. Il 25 aprile 1945 venne firmata a Caserta la resa incondizionata della Germania. Il 1 maggio gli alleati entravano a Udine. La guerra era finita. Cosacchi e caucasici iniziavano a ritirarsi con i loro cariagi verso l'Austria attraverso il passo di Montecroce Carnico. Era il 3 maggio. Nevicava che faceva veramente paura a vedere questi cariaggi, tutta questa gente raccolta insieme e con i loro mezzi come avevano, praticamente con i mezzi che erano arrivati sono anche ripartiti, no? E questa gente con questi bambini che ci faceva piangere il cuore a vederli andare via, che non si sapeva che fine avrebbero fatto, e sono andati verso, andati giù verso Paluzza, andati su a Timau, andati su da quella parte. Assieme a loro è partita anche una ragazza di Ravascletto che mesi prima si era sposata con uno di loro. Nella sera del 3 maggio, dopo aver superato il passo di Montecroce Carnico, ancora innevato, arrivarono in Austria, nella valle del Gail, dopo Mauten. Si accamparono presso Lienz, ancora ignari della sorte a cui erano destinati. Il generale Krasnov aveva deciso di arrendersi agli inglesi, sperando che risolvessero la loro situazione. Ma la loro sorte era già stata decisa. Negli incontri di Yalta tra le potenze alleate era previsto infatti che i cittadini sovietici prigionieri in Occidente venissero rimpatriati in Unione Sovietica. Anche il governo sovietico inoltrò la domanda a Churchill per riottenere i prigionieri sovietici detenuti a Ovest. Gli inglesi, il 27 maggio 1945, tesero una trappola agli ufficiali cosacchi. Li convocarono ad un convegno a Spittal, che non ebbe mai luogo, e furono imprigionati. Il campo profughi rimase così privo di ogni guida. Il giorno successivo vennero perquisiti, caricati a forza sui camion per essere consegnati ai sovietici. Alcuni tentarono la fuga ma vennero uccisi, altri si suicidarono nelle acque del fiume Trava. Il generale Krasnov, il colonnello Domanov e altri vennero giustiziati a Mosca il 7 gennaio 1947. Un destino più felice toccò ai pochi cosacchi rimasti in territorio italiano. Alcuni andarono in Brasile,
o in altri paesi extraeuropei, mantenendo i contatti con le famiglie carniche. Negli anni '80 alcuni cosacchi tornarono dal Brasile per avere notizia dei paesi carnici colpiti dal terremoto del 1976. In questi ultimi anni assistiamo ai rapporti di scambio tra alcuni istituti superiori di Gemona e scuole superiori di studenti russi. Le nuove generazioni, sia italiane che russe, si chiedono ancora oggi il perché di questa atroce fine dei cosacchi. Come hanno fatto gli anglo-americani ad ignorare le atrocità del regime staliniano? Si auspica che i giovani possano leggere, capire e riflettere sulle atrocità e drammatiche vicende della Seconda Guerra Mondiale, lontane e vicine. Oggi l'Europa è in pace anche perché dal 1945 ad oggi gli stati hanno lottato contro le dittature, contro la violenza e contro le leggi razziali. Oggi occorre guardare lontano e lavorare sempre per la libertà e la giustizia sociale.